Bruci la città e crolli il grattacielo, rimani tu da solo, nudo sul mio letto. Musicultura è proprio una bella Luna Park dei musicisti. Perché comunque è un posto dove ci incontriamo, dove un posto dove ci scambiamo così idee, espressioni e si cresce, capito? È molto bello essere in un concorso in cui c'è anche un rispetto per l'espressività di ognuno e che no, la competizione viene quasi in secondo piano rispetto proprio alla conoscenza, alla espressione di sé e anche, io credo, anche alla collaborazione. Irene Grandi, ospite speciale della serata di ieri delle audizioni live di Musicultura, ha concluso la sua esibizione con un toccante omaggio al grande Lucio Dalla nel giorno del 10° anniversario della sua scomparsa. Ponente di Palermo si è aggiudicata il premio del pubblico, la targa Banca di Macerata, consegnatagli dal rettore dell'università Francesco Adornato. L'artista più applaudito dal pubblico presente al Lauro Rossi è stato il giovane Filippo Bubbico di Lecce. Testi cinici e autoironici quelli proposti da Federico Oliviero in arte Moretti. Da Modena Moriel, ovvero Riccardo Moriello, con brani ricercati che mescolano il lato più solare del pop radiofonico con quello più cupo dell'elettronica europea. Urgenza emotiva e recupero di sonorità del passato, questi gli elementi alla base del progetto di Sandri, il polistrumentista Michele Alessandri di Cesena. Isotta Carapelli, in arte Isotta, è una cantautrice di Siena che ha offerto il ricordo di una sofferenza personale legata al bullismo. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, davanti al golfo ti sorrido. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Se voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sei.